Ancora figli della nostra terra portano in alto il nome della città di Favara. Parliamo dei giovani Nini Salvaggio e Calogero Russello, che hanno vinto la medaglia d'oro ai campionati italiani di danza di Rimini, tenutisi nei giorni scorsi indetti dalla Federazione Italiana Danze Sportive. I due hanno ottenuto il terzo posto nella combinata cubana 19-27 classe C e il primo posto, aggiudicandosi il titolo quindi di campioni d'Italia, nella combinata portoricana 19-27 classe C. Hanno saputo con il loro talento, amore e passione per la danza, conquistare la giuria, che ha dato loro il meritato riconoscimento. Calogero Russello ha 20 anni e balla da solo due anni. Nini ha 22 anni e da un anno frequenta la scuola di ballo a Chi se baila in Fantasy Dance di Patrizia Raimo al villaggio Mosè. Ai due campioni d'Italia vanno i nostri complimenti e i migliori auguri per il futuro. Se la partenza è questa, non osiamo immaginare cosa potrà accadere nei prossimi anni. Bravi!